ciao ragazzi buongiorno abruzzo nuovo puglia ragazzi nel cuore del parco nazionale del gargano nel cuore sotto la pioggia bella giornata oggi fantastica stiamo passando al sole lebbia freddo adesso pioggia prima leggera grandinina cavalli al pascolo che posto meraviglioso ci ritorneremo però ragazzi ci ritorneremo anche oggi per la seconda volta ci provo ma niente beccato da capo l'acqua non mi vuole su questo posto va bene ma io non mollo e non mollo cazzo ciao a tutti ragazzi